Alcuni luoghi non hanno bisogno di presentazioni, ma forse solo di essere ammirati. E Venezia, unica città costruita letteralmente nell'acqua, è una delle più alte opere di arte e ingegno che siano mai state realizzate. Un capolavoro che compie oggi 1600 anni. Secondo il mito, la perla dell'Adriatico emerge dalle acque lagunari il 25 marzo del 421 sulle ceneri del mondo antico, con la consacrazione della chiesa di San Giacometo nei pressi di Riva Alta, ossia Rialto. In realtà non esiste un'effettiva data di nascita, ma un susseguirsi di eventi che spingono le popolazioni romane, residenti soprattutto nell'entroterra di Altino, a cercare rifugio in laguna dagli assalti di Unni e Longobardi. Da una serie di piccole comunità su isole sparpagliate, Venezia sviluppa una coscienza di città nel Medioevo, specializzandosi in commerci marittimi. I canali diventano strade, le strade si ramificano in ponti e Venezia cresce politicamente, espandendo la sua influenza in buona parte del Mediterraneo, commerciando con il Medio ed il Lontano Oriente. Storica la concorrenza con le altre repubbliche marinare d'Italia, leggendario il conflitto con i turchi. A metà del 400 la Serenissima è un impero potente, capace di fare affari con una buona parte del mondo conosciuto e produrre i più raffinati esempi artistici del periodo. Indipendente per oltre un millennio, Venezia cade infine vittima di Napoleone e poi sotto mano austriaca, per approdare quindi con nuovo smalto nel giovane Regno d'Italia. Scampata a due guerre mondiali, per la città inizia un periodo di enorme sviluppo turistico. È la Venezia che tutti conosciamo e che ora mostra anche le sue fragilità. Spopolamento, erosione e flussi sregolati minacciano la sua intramontabile bellezza. Non c'è intellettuale che non sia passato per Rialto, non c'è artista che non si sia fermato a bocca aperta davanti a Palazzo Ducale. Ed oggi, dopo 16 secoli di meraviglia e stupore, spetta a noi conservare questa altissima prova dell'ingegno umano, conservare con ammirazione, rispetto e amore. E allora, buon compleanno Venezia, che questi 1600 anni siano i primi di una storia ancora più lunga.